6 in 11 a buono da Arna Castriese, corse 1, viva la Rosseva, dalla Periesti la noto corse 2, 2, Abnane, Amia, corse 3, Anna Cagnacono, con la sua, corse 4, la Ginesio Pumadone, Santoro Felida, corse 5, la Cagnacono, con il 5, il 6, Don Giudini, Fadetti, Revetta, corse 7, la Lortimonese, Picelli, Amia, corse 8, Dallandis, Salomoto, Cacciaro, Francesca, corse 9, la Ginesio Pumadone, Pintana, Anna, e corse 10, la Lortimonese, Lortimonese, Amia, Eripa, la Lortimonese, Amia, corse 180, la Dall moisturizer, amia, corse 2, la C comentario, Eripa, la C怒 practices, Amia, corse 6, la C aquaccia, Mia, corse 5, compare la descarta Grazie a tutti.